E anche oggi qui su Radio.0 ritorniamo a parlare della risorsa fondamentale che è l'acqua. Ogni anno, come ben sapete, si celebra la giornata mondiale dell'acqua il 22 di marzo e il tema scelto per il 2024 è acqua per la pace, proprio per andare a sottolineare anche il suo ruolo nella stabilità e prosperità nel mondo. Ne abbiamo parlato anche in uno scorso video. Oggi, insieme ai relatori del convegno organizzato dall'OGS, l'Istituto Nazionale di Oceanografia e Geofisica Sperimentale, da Smart Water Management, la rete in cui sono riuniti i 7 gestori dell'acqua del Friuli Venezia Giulia, che sono LTA, l'Acquedotto Poiana SPA, l'Acquedotto del Carso SPA, Idrogea, Acegas APS Amga, Iris Acqua e CAFC. Andiamo a parlare di alcuni aspetti fondamentali che vanno dalla salvaguardia al percorso dell'acqua fino alla sicurezza e al suo futuro. Andiamo a scoprire di più. E questa giornata si è svolta proprio nella sede di LTA, Livenzo Tagliamento Acque. Io sono insieme al direttore generale Giancarlo De Carlo. Parliamo un po' di salvaguardia anche di questa grande risorsa. Ma diciamo che qui ci troviamo all'interno del Parco delle Fonti di Torrate, è una delle il campo pozzi principale della nostra società, e qui noi da oltre 20 anni organizziamo in collaborazione con l'OGS di Trieste, sono un partner scientifico di livello internazionale, un evento in occasione della Giornata Mondiale dell'Acqua. Quest'anno l'abbiamo voluto fare assieme a tutti i gestori del Friuli Venezia Giulia che sono riuniti nella rete Smart Water Management FVG. E questo per noi è oggi uno dei temi proprio principali di cui si è trattato, è la salvaguardia delle fonti, e qui insomma per noi proprio in questo senso è un posto iconico, perché già da 30 anni abbiamo iniziato a sviluppare un parco attorno a protezione del nostro campo pozzi principale, e qui abbiamo oltre 20 pozzi che servono parte dei comuni in regione Friuli Venezia Giulia, la Bassa Pordenonese e anche i comuni del Portoguarese in provincia di Venezia fino alla spiaggia di Bibione. Chiaramente questa è un'area di salvaguardia, è un parco naturale che noi abbiamo rinaturalizzato seguendo quelle che erano le vecchie mappe austriache, abbiamo un po' ricostruito l'ambiente, abbiamo voluto anche poi metterlo a disposizione di tutta la cittadinanza, di tutti i nostri utenti, per cui chiunque può venire in qualsiasi momento può accedere, percorrere, utilizzare. Ci sono chilometri di piste ciclabili, piste pedonabili, e quindi è assolutamente aperto a tutti. Ecco, poi diciamo abbiamo anche un altro progetto molto interessante in corso, sempre in questo filone, insomma, che va un po' a valorizzare anche il territorio. Da cui partono tutte le condotte principali realizzate a partire dagli anni 50 che progressivamente stiamo utilizzando. Abbiamo deciso qualche anno fa di acquistare una vecchia ferrovia dismessa, la ferrovia dismessa San Vito al Tagliamento Motta di Livenza, sono 26 chilometri, e noi sotto quella vecchia ferrovia dismessa stiamo progressivamente sostituiamo la vecchia adduttrice e progressivamente la stiamo trasformando in una pista ciclabile. Abbiamo già anche pensato il nome, sarà la via Amaltea, perché a Motta di Livenza è nato, mentre a San Vito al Tagliamento è morto il pittore Pomponio Amalteo, insomma, che è un pittore molto importante che ha lasciato il segno nel nostro territorio. Passiamo a un altro tema fondamentale, acqua e futuro. Siamo insieme al direttore della sezione geofisica di OGS, Fausto Ferraccioli. Dove ci porta e dove ci vede questo futuro? Innanzitutto una cosa importante da ricordare è che l'acqua sarà centrale al nostro futuro, perché lo è già nel presente, ma con l'enorme aumento della popolazione mondiale e anche con i nuovi equilibri che si stanno creando nel mondo, le nuove nazioni emergenti, sarà assolutamente fondamentale assicurare che l'acqua sarà disponibile per tutti. Quindi l'acqua non è solo uno strumento di pace, quello che abbiamo celebrato oggi, ma è uno strumento per essere più inclusivi. Cioè noi dobbiamo trovare il modo in cui questa risorsa così preziosa per lo sviluppo sostenibile sia più disponibile ai paesi che ne hanno più bisogno, i paesi più poveri. In questo senso il mio ente, l'ente in cui lavoro, si occupa di geofisica, può avere un ruolo importante, perché anche la ricerca d'acqua e la valutazione della qualità dell'acqua con metodologie geofisiche ha un ruolo da giocare in questo contesto della ricerca delle risorse idriche e lo sviluppo sostenibile. Secondo me sia gli scienziati sia il pubblico hanno bisogno di interagire di più. Per esempio oggi abbiamo sentito come anche a livello locale addirittura gli svedesi hanno finanziato un enorme progetto per andare a studiare
che cosa possono contribuire i cittadini nella comprensione delle risorse idriche di questa regione. Il nostro viaggio con l'acqua continua sul nostro bellissimo Carso. Sono insieme a Luca Azzini dell'Università di Trieste. Professore, ma perché l'acqua non ha confini? Perché per fortuna sua può muoversi dove vuole e quindi sceglie le vie più facili per passare dalle montagne ed arrivare fino al mare. Il nostro Carso triestino è proprio il paradigma, perché abbiamo le acque di quello che noi chiamiamo il Timavo e gli sloveni Recca, che si inabissa nelle grotte di San Canziano e dopo diversi chilometri fuoriesce nel Timavo. Ma non è l'unica acqua che si sposta dalla Slovenia in Italia, perché abbiamo anche le acque dell'Isonzo che arrivano dalla Slovenia, vanno ad alimentare tutta la pianura che rifornisce l'acquedotto di Gorizia, ma poi si infiltrano anche nel Carso, arrivano fino al lago di Doberdò, da lì si immergono di nuovo sottoterra, arrivano fino all'acquedotto sloveno e poi di nuovo le sorgenti del Timavo. Quindi insomma noi siamo un territorio veramente transfrontaliero, nel quale se vogliamo proteggere la risorsa e averla anche per il futuro dobbiamo proteggerla non solo noi in Italia ma anche gli sloveni e collaborare assieme. Tocchiamo ora il tema acqua e sicurezza. Lo facciamo insieme a Enrico Piccoli, staff direzione reti Acegas APS AMGA Water and Safety Plan. Cosa significa quindi sicurezza? Buongiorno a tutti. Allora, sicurezza innanzitutto vuol dire difesa e prevenzione nei confronti della salute umana e dei cittadini, garantire acqua sicura, potabile e di ottima qualità. Questo viene fatto da Acegas APS AMGA tramite l'adozione dei piani di sicurezza dell'acqua, introdotti anche dal nuovo decreto legislativo 18/2023, e lo facciamo tanto in Veneto quanto in Friuli Venezia Giulia, non da soli come singolo gestore, ma in maniera condivisa con gli altri gestori della regione, assieme agli stakeholder istituzionali del territorio, quindi per esempio Regione, ARPA e aziende sanitarie locali. E insieme a Furio Pillan di Iris Acqua SRL rimaniamo sul tema, ma cosa significa anche sicurezza per il pubblico? Significa sostanzialmente attivare un approccio diverso da quello che c'era fino a qualche anno fa, in cui si ragionava sostanzialmente su un'analisi a posteriori della qualità dell'acqua, ma si fa un'analisi preventiva basata sull'analisi appunto del rischio, che consente di prevenire qualsiasi tipo di problema possa accadere all'interno degli acquedotti, e questo naturalmente prevede competenze trasversali, naturalmente ha bisogno di collaborazione fra i gestori, da cui è nato anche il progetto sui Water Safety Plan fatto insieme a tutti i gestori della regione, ma soprattutto il coinvolgimento anche degli enti locali, di chi si occupa di ambiente e di protezione del territorio, per cui è un approccio olistico e naturalmente la finalità è quella della salvaguardia della salute delle persone. Quindi acqua buona è per tutti? Acqua buona è per tutti, ma con attenzione, perché l'acqua comunque è un bene prezioso e non va dato per scontato.